Locus Festival, sinonimo di musica d'avanguardia, in perfetto parallelismo con un altro festival prestigioso che anima le notti della Valle d'Itria e che si alterna secondo gusti, tendenze e scelte musicali a quello di Martina Franca. Un altro target per un territorio nel quale l'enogastronomia eccellente si miscela alla bellezza dei luoghi, unendosi in una forma di attrazione formidabile per i giovani. Credo che queste attività musicali siano estremamente di rilievo perché attraggono un turismo che non è soltanto il turismo balneare, pure estremamente benvolente verso la Puglia, ma è un turismo culturale, un turismo che evidentemente cerca l'emozione della musica ma anche la gioia e il gusto di visitare i nostri luoghi, di conoscerli per poi ritornarvi. Quindi l'obiettivo per noi è quello di migliorare sempre di più l'accoglienza e dare servizi a chi viene in maniera tale che facciano un'esperienza veramente indimenticabile, fatta di bellezza e di suoni. Alla presenza del Locus Festival, oltre alla Capone, Vincenzo Bellini di Bass Culture, che con tournée organizza la rassegna. Il festival sarà articolato intorno al tema dello spazio cosmico in cui si muovono musica, immagini e design. Novità di quest'anno saranno le performance fra i vicoli della città di Sergio Rubini, Violante Placido, Riccardo Scamarcio, Luca De Gennaro, Andy Fumagalli e Cristina Moser. Attori, DJ e musicisti si esibiranno tra le installazioni artistiche di Felice Limosani. Il Locus si ispira a Sun Ra, musicista jazz americano. Il suo motto, lo spazio e il luogo, ha dato infatti vita alla rappresentazione del cerchio cosmico in cui gli organizzatori collocano idealmente gli eventi. Musica soul, jazz, black ed elettronica si alternerà attraverso le performance di artisti internazionali.